Se volete acquistare crediti andate su golda.com e con il codice DREAD avrete un piccolo sconto Almeno non spennete tutti i sordi Bella ragazzi e bentornati qui sul mio canale, su FIFA di nuovo E oggi dopo la partita degli 11 portieri Oggi siamo tornati signori come l'anno scorso con 11 defensori Questa è la scuola, ho messo chi li importa almeno paragonato tipo subuteo Comunque cerchiamo una partita, oggi ne faremo una E vedremo di fare delle cose decenti, partite single line Ah ditemi, allora se arriviamo a 30.000 like faccio il pack opening dei tots Andiamo subito a rompere il culo a qualcuno con i difensori Ok signori ci siamo, here we go, no cambia la maglietta idiota No, bravo, bravo, bravo Ok forse non abbiamo tante possibilità Allora io quando ci stanno queste partite comunque cerco sempre di giocare al mio meglio Però non è così semplice rega Dai rubagli la bains No, rega se i difensori dovrebbero, cioè i difensori almeno possono funzionare Dai ma quanto lagga, lagga il Cristo Devo dire che chi lì ne importa è veramente l'arma vincente Come partite proprio svantaggiati all'inizio partita Al centro, via, perfetto David Luiz partimi, David Luiz parti Cosa cazzo ha fatto quello? Cos'è questo lag monster? Come on Oddio è partito, oddio è partito Oddio Socrates Socrates Lagga come le maiale Tutti i pezzi bene ti ha Tutti i pezzi bene ti ha Oh my god ben ti ha Niente Vai Alba Come on Jordi Dai Jordi Shore Jordi Shore Jordi Shore Però rega guarda che ci siamo sul pezzo eh Siamo molto sul pezzo Madonna ben ti ha Sei il C.O.C. Dovesti corre Grande Prendila Mitico Geniale Fantastica allora l'azione Allora stiamo ripartendo ma lì David Luiz Lento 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 Vai passala Passala Tira Filho di puttana Ci si vede eh Poi Comunque spiegamela Vai Vai Baines Vai Baines Quanto sei lento Baines Partito Oh my god Oh my god Ben ti ha Tira Le mortacci tua Ciao bello È stato un piacere È stato un piacere Dio David Luigi Ma stai scherzando Ma stai scherzando Ho passato a David Luiz Grande velocità di gioco qui Grande proprietà di palleggio Però anche del frittella Che non è il frittella David Luiz Corri Corri per Socrates Socrates Tira di testa Dio l'ha ucciso Ha ucciso il portiere Sono morti tutti Cazzo una strage No Vabbè è Cristo rega È Cristo E con E è Cristo Eh vabbè Vaffanculo Tutto dritto Io è in ora Che sto in attacco Volo tutto dritto Infermabile Lagga Via lagga il cervello A questo No Capito che è un difensore Ma la palla Sulla mano Cioè la fisica A casa mia Funziona Vaffanculo Dai io ho rotto il culo Tutta la partita Ma che è Sto schifo Bravo Stai schillando Contro tutti i difensori Sei un fenomeno Barzagli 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 Merda Perfetta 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 Tira da lì 2 a 1 Sì Giordi Alba Sì Giordi Alba È il Capitain È il Capitano È il Torrero Giordi Alba Almeno credo Sì è nano Quindi Giordi Alba per forza Grande azione del Fritella Dai Giordi Alba Dai Giordi Shore Dai Giordi Shore Sto registrando sì Vaffanculo Mori Giocare sulle fasce signori Giocare sulle fasce Oddio David Luiz si è inserito bene però Dai Giordi Alba Dai Giordi Alba Fuck Giordi Alba Come on Giordi Alba Vai Giordi Alba Dio Giordi Alba Uno duolo Uno duolo Eh fuori gioco Merda Relazione di Gesù Passala veloce David Luiz David Luiz David Luiz David Luiz David Luiz Davide Luigi Davide Luigi Cresti il Clown Cresti il Clown La messa Cresti il Clown La insacca Cresti il Clown Uccide Bart Simpson Davide Luigi Al volo Davide Al volo E allora adesso Difensiva E allora adesso Difensiva Idiota Via Anzi equilibrata Come on Piscek Ci crediamo Ci stiamo credendo Ancora al centro Perfetto così Fuori gioco Dai così Due a due Davide Luigi L'orgasmo dello stadio Tra l'altro olimpico C'è Giordi Alba di là L'ha visto L'ha visto L'ha visto Ci arriva Ci arriva Ci arriva Ci arriva Non ci arriva Per una caccola Signori Davide Luigi L'ha messa lì L'ha messa bene la partita Come on Come on Fuck Odio il solo Odio il solo Odio Socrates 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 3 a 2 Socrates dove l'ha messa Socrates Che comeback Che comeback Signori Socrates Era solo in aria Ciao Howard Mamma mia Socrates È solo Vede il buco E la mette dentro Madonna Socrates Adesso si Difensiva Anzi ultima Music Festival 2016 Ci sia Ops Come on Piszczek Ciao bello Ciao bello C'è Piszczek You can't fuck with Piszczek Eh forse puoi pisciare C'è dentro il regalo Schilla Schilla Se hai fatto Fa 3 gol Da 11 difensori Coglione Guardate dall'altra parte Piszczek Lo vede perfettamente Madonna mia Che passaggio che gli ha fatto Come on Piszczek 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 all'indietro Per bena dia che non ci arriva Tutti in difesa Però adesso Bravissimo Fammele le finte Idiota No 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 È nano Passa questo pallone Via Azione signori Grande col turno Il Piszczek Se ne va Ripartiamo Ripartiamo con molta calma Vai Piszczek Come on Grande azione Incredibile azione Piszczek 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 da lì Ancora Piszczek Eh madonna fallo E dai ma ha ucciso Non puoi da 4 di recupero però Levati dal cazzo Idiota Levati dal cazzo Idiota Levati Perché ci siamo noi Che siamo i più forti del mondo Fuori la messa laterale Finita Signori che come back Signori che come back Signori che come back Incredibile 2 a 0 3 a 2 Questa è la migliore partita Della storia di FIFA Da quando l'uomo Inventò il cavallo Signori Questo è il come back Dell'anno È il come back Del 2015 Questa è la migliore partita Che un uomo Possa mai giocare su FIFA 2 a 0 Da 2 a 3 Con 11 difensori 60% Di possesso palla Signori 60% Di possesso palla Il frittella Che va a vincere Questa partita La va a vincere Io voglio assolutamente 30.000 like Per questo comeback E per vedere Il pack opening Dei tots Che arriverà appunto Ai 30.000 like Noi ci sentiamo alla prossima Lasciatemi un like Scrivendo se volete Altri video simili Con 11 centrocampisti 11 attaccanti 11 cazzi in culo Ci sentiamo alla prossima Bene Ricordate che in descrizione C'è G2A per giochi E abbonamenti Scontatissimi Grazie miller Grazie a tutti.